Se studi l'italiano da un po', sicuramente sai che i verbi pronominali sono molto importanti. I verbi pronominali sono quei verbi che aggiungono un pronome o una particella, come per esempio ne, per cambiare leggermente il significato del verbo. Oggi vediamo alcuni verbi pronominali con ne. Ciao a tutti e benvenuti in una nuova lezione. Io sono Stefano e sono un insegnante di italiano per stranieri. Nel video di oggi parliamo di alcuni verbi pronominali con la particella ne molto importanti. Vedremo i verbi pensarne, poterne nell'espressione non poterne più, andarsene, fregarsene o importarsene e per finire intendersene. Prima di iniziare però voglio dirti che, dato che questo è un argomento un po' complesso, abbiamo preparato per te degli esercizi per fare pratica. Quindi alla fine di questa lezione puoi scaricare il PDF con gli appunti di questa lezione e anche alcuni esercizi, così puoi fare un po' di pratica e vedere se hai capito questo argomento. Puoi scaricare il PDF cliccando sul link qui sotto in descrizione o nel primo commento, inserisci il tuo nome e la tua email e ti manderemo il PDF. Fantastico, adesso iniziamo subito dal primo verbo, il verbo pensarne. Pensarne. Questo verbo si usa per chiedere un'opinione su qualcosa. Per esempio, che ne pensi di questo film? Che ne pensi di questo film? Cioè, qual è la tua opinione su questo film? Oppure, che ne pensate di organizzare un viaggio in montagna tutti insieme? Cioè, qual è la vostra opinione su organizzare un viaggio in montagna tutti insieme? Siete d'accordo a organizzare un viaggio in montagna tutti insieme? Ora, noi usiamo il verbo pensarne sempre al presente, quindi ricorda la forma che ne pensi o che ne pensi di più la cosa che vuoi sapere. Ricorda però una cosa molto importante: nella risposta non usiamo mai il ne. Cioè, se io ti chiedo che ne pensi di qualcosa, tu non mi puoi rispondere ne penso. No, semplicemente penso. Questo è molto importante. Per esempio, che ne pensi di questo libro? Penso che sia molto interessante. Penso che sia, non ne penso. Però, voglio aggiungere un piccolo verbo bonus, perché oltre al verbo pensarne, noi abbiamo anche il verbo pensarci, e sono due cose diverse. Pensarne serve per chiedere l'opinione. Pensarci, invece, può avere due significati. Il primo significato è riflettere su qualcosa, usare la testa, usare il cervello, pensare, riflettere. Per esempio, hai deciso se accettare quel lavoro? No, ci sto ancora pensando. Ci sto ancora pensando. Cioè, sto ancora riflettendo a questa cosa. Se invece dopo il verbo pensarci mettiamo il pronome personale, io, tu, lui, lei, il significato cambia e in quel caso pensarci significa fare qualcosa, occuparsi di qualcosa. Per esempio, chi prepara la cena stasera? Ci penso io. Ci penso io. Vedi, mettiamo il pronome alla fine, io, e significa lo faccio io, cioè io preparo la cena, io mi occupo della cena. Oppure, ci pensate voi a sistemare la casa? Cioè fate voi questa cosa di sistemare, riordinare la casa. Hai capito? E ora passiamo al verbo poterne, nell'espressione non poterne più.
Non poterne più significa essere stanchi di qualcosa. Per esempio, non ne posso più di avere la febbre. Non ne posso più di avere la febbre. Forse ho la febbre, sono malato da tanti giorni e non ne posso più, cioè sono stanco di questa situazione, voglio stare bene, voglio stare in salute. Oppure lavoriamo troppo, non ne possiamo più, cioè siamo stanchi di questa situazione, non vogliamo lavorare così tanto. Ricorda che dobbiamo usare sempre la preposizione di con il verbo non poterne più per descrivere la cosa di cui siamo stanchi. Per esempio, non ne posso più del caldo, cioè sono stanco del caldo di questa cosa qua. Oppure Giulio non ne poteva più dei rumori della città e ha deciso di trasferirsi in campagna, cioè era stanco di questa situazione, cioè di sentire i rumori della città, e allora ha deciso di trasferirsi in campagna, fuori dalla città, dove c'è silenzio. E ora vediamo il verbo andarsene. Andarsene. Andarsene ha un significato molto molto semplice, significa andare via, lasciare un luogo. Quindi andare significa muoversi da un punto all'altro. Invece andarsene significa lasciare un posto. Ora attenzione, perché il verbo andarsene è anche riflessivo. Quindi abbiamo andare, poi sì, riflessivo, e poi ne. Quindi la coniugazione è un po' particolare. Per esempio, al presente si dice io, me, ne vado. Mi diventa me, seguendo le regole dei pronomi doppi. Ne vado, quindi me, ne vado. Per esempio, è tardi, me ne vado, cioè vado via, lascio questo posto. Forse sono ad una festa, sono a casa di amici, guardo l'orologio, mamma mia, è tardi, è l'una di notte, dico ciao ragazzi, è tardi, me ne vado, vado via. È veramente un verbo che usiamo tutti i giorni, davvero tutti i giorni. E anche lo devi usare veloce, me ne vado, me ne vado, me ne vado, me ne vado, me ne vado. Sembra quasi un'unica parola e quindi forse tu ascolti, non so, un podcast, un film, una serie TV, senti un personaggio dire me ne vado e tu dici me ne vado, che vuol dire me ne vado? Ora lo sai, me ne vado significa andare via, vado via, lascio un posto. Oppure lui se n'è andato senza salutare. Qui abbiamo se, sì che diventa se. Poi, dato che dobbiamo usare questo verbo al passato prossimo, è l'ausiliare di andare, ma anche di un verbo riflessivo, è essere, ne più è diventa ne, tutto insieme, n apostrofo, e con l'accento. Se n'è andato, se n'è andato. Lui se n'è andato senza salutare. Senza salutare. Quindi è andato via senza dire ciao. Prima o poi me ne andrò da questa città. Quindi prima o poi andrò via, lascerò questa città. Ora possiamo usare il verbo andarsene anche all'imperativo per dire a qualcuno di andare via. Spesso, forse, quando siamo arrabbiati. L'imperativo del verbo andarsene non te lo posso spiegare in questa lezione perché è un po' complesso, però ti posso già dare la risposta e se vuoi in un altro video ti spiego come funziona l'imperativo con i pronomi e vediamo anche queste regole. Se ti interessa questo argomento, scrivilo qui sotto nei commenti e posso fare un video. Comunque, l'imperativo del verbo andarsene è vattene, vattene. Lo so, un po' complesso. Quindi se io dico vattene, significa vai via, lascia questo posto. Per esempio, non voglio più vederti, vattene,
vattene. E adesso vediamo i verbi fregarsene e importarsene. Fregarsene significa che qualcosa non è importante per te, che quella cosa non ti importa. E importarsene ha lo stesso significato, sono due sinonimi. Un'espressione molto comune che forse hai già sentito è non me ne frega niente, non me ne frega niente. O non me ne importa niente, non me ne importa niente. Cioè non mi interessa questa cosa, non mi interessa. Questo è il gesto che facciamo in italiano. Non me ne frega niente, non mi importa, non mi interessa. Per esempio, non me ne frega niente di quello che dicono, cioè non mi interessa, non mi importa. Però come vedi questa espressione dà un po' il senso di rabbia, è un'espressione un po' aggressiva. Quindi sì, puoi usarla, però ricorda che c'è un po' di rabbia, un po' di aggressività in questa espressione. Ora però la coniugazione di fregarsene è un po' particolare. Questo perché il verbo fregarsene cambia se lo stai coniugando nella forma negativa, quindi con il non, o se lo stai coniugando nella forma affermativa, senza non. Se lo stai coniugando nella forma negativa, quindi con il non, dobbiamo usare la terza persona singolare. Infatti si dice non me ne frega niente, non frego, ma frega, terza persona singolare. Se invece togli il non, quindi usiamo la forma affermativa, quindi senza il non, allora devi coniugare il verbo come un normalissimo verbo della prima coniugazione in are. Quindi me ne frego, te ne freghi, se ne frega, ce ne freghiamo, ve ne fregate, se ne fregano. Se invece usi il non è non me ne frega, non te ne frega, non se ne frega, non ce ne frega, non ve ne frega, non gliene frega. Quindi hai capito come funziona? E ti ripeto, fregarsene e importarsene sono uguali, funzionano anche nello stesso modo, hanno lo stesso significato, forse importarsene è un po' più neutro. Però ascolta, se dici non me ne frega o non me ne importa, cioè comunque non è carino dire che qualcosa non ti interessa. Quindi in generale se stai usando questa espressione e vuoi dire a qualcuno che non ti interessa quella cosa che forse ti stanno dicendo, comunque non è educato. Quindi puoi usarlo, non ti preoccupare, cioè non è una brutta parola. Però, ovviamente, usalo in base al contesto. Se sei con i tuoi amici non è un problema. Io lo uso sempre. E ora vediamo il verbo intendersene. Intendersene. Ah, questo mi piace tantissimo. Intendersene significa essere esperti in qualcosa. Cioè, se io dico me ne intendo di qualcosa, usiamo la preposizione di, significa che sono esperto, sono un esperto di quella cosa. Per esempio, mia madre non se ne intende di vino. Mia madre non se ne intende di vino, cioè non è un'esperta di vino. Oppure, te ne intendi di matematica? Te ne intendi di matematica? Cioè, sei un esperto di matematica, la capisci la matematica? E da qui abbiamo l'espressione essere un buon intenditore. Un buon intenditore è una persona che capisce, esperta di una cosa. Per esempio, essere un buon intenditore di vini, cioè una persona che capisce, che è esperta di vini. Fantastico! Abbiamo finito con la lezione, quindi ora è arrivato il momento di fare pratica con gli esercizi che abbiamo pensato per te. Troverai attività davvero molto interessanti che ti aiuteranno a fare pratiche e consolidare le cose che hai imparato oggi. Quindi è molto importante fare gli esercizi. Grazie agli esercizi ricorderai anche meglio il significato di questi verbi, la coniugazione,
Insomma, sono molto utili. Puoi scaricare gli esercizi cliccando sul link qui sotto in descrizione o sul link anche nel primo commento. Noi abbiamo finito per la lezione di oggi e se ti è piaciuta non dimenticare di lasciare un bel mi piace, perché questo ci aiuta incredibilmente a far crescere il canale. Ci aiuta davvero, davvero tanto. E non dimenticare anche di iscriverti al canale e attivare la campanellina per non perdere nessun video futuro. Noi ci vediamo nella prossima lezione. Un abbraccio dall'Italia. Ciao!